Respondiendo a las preguntas de algunos profesores seleccionados entre los miles que se encontraron con él, Francisco expuso su concepto sobre qué desafíos debe afrontar la sociedad en el campo de la educación. Che cosa, secondo lei, fa sì che una istituzione sia veramente cristiana? Non si può parlare di educazione cattolica senza parlare di umanità, perché precisamente l'identità cattolica è Dio che si è fatto uomo. Dijo que educar en la fe no es solo dar catequesis, sino ayudar a los jóvenes a entender la realidad y a descubrir la trascendencia. Per me la crisi più grande dell'educazione, per farla cristiana, è questa chiusura alla trascendenza. Siamo chiusi alla trascendenza. Por otra parte, denunció el poco acceso que tienen a la educación los más necesitados y la dejadez de algunos estados que no valoran su importancia. Fra gli operai più mal pagati ci sono gli educatori. Cosa vuol dire questo? Questo vuol dire che lo Stato non ha interesse. Semplicemente, se l'avessi, le cose non andrebbero così. È rotto. E qui viene il nostro lavoro di cercare strade nuove. Un buen profesor, señaló a continuación, es el que se arriesga enseñando a caminar a sus alumnos. Y un buen alumno, advirtió, no es el que tiene unos padres con dinero. Los niños necesitados de las periferias tienen algo, por ejemplo, que los otros no han experimentado, el sufrimiento. E loro hanno una cosa che non hanno i giovani, non per colpa sua, ma è una realtà sociologica, che non hanno i giovani dei quartieri più ricchi. Hanno l'esperienza della sopravvivenza, anche della crudeltà, anche della fame, anche delle ingiustizie. Hanno una umanità ferita e le realtà si capiscono meglio dalle periferie che dal centro, perché tu dal centro sei sempre coperto, tu nel centro sei sempre difeso. Francisco subrayó que educar no se puede reducir a la transmisión de conceptos y que hay que buscar nuevos caminos, ayudar a que los jóvenes desarrollen su capacidad de pensar, de hacer y de amar.